E' un'altra canzone. Ho girato e rigirato senza sapere dove andare ed ho cenato a pezzo fisso seduto accanto ad un dolore. Tu come stai? Tu come stai? Tu come stai? E mi fanno compagnia. Quarant'anni che le mie carte, anche il mio cavo si fa forte e abbaglia la valia con me. Tu come stai? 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 Come ti trovi? Chi viene a prenderti? Chi ti apre lo sorvello? Chi se evitore ogni poasso? Chi ti ne potà? E ti lo manda adesso Tu come stai? Tu come stai? Tu come stai? Tu come stai? Ha ragione Claudio, c'è sempre tempo per invertire la rotta del nostro destino Ricordatevelo Tu come stai? Non è cambiato niente, no Il vento non è mai passato tra di noi Tu come stai? Non è accaduto niente, no Il vento non c'è mai questo punto Come stai? Tu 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 come stai? Il vento non c'è? Tu come stai? Tu come stai? Tu come stai? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tu come stai? Che ci fai qui? Che ci faccio? Perché ho pensato che mi manchi, che non mi va che non ci vediamo più. Perché mi piace stare con te, uscire con te, ridere con te, mangiare con te. E mi dispiace se ho sbagliato tutto, se mi sono imbarcato in questa storia con Ermanno. Però adesso basta, non ce la faccio stare senza di te. Sei certo, cretino. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.